Che cazzo fanno? Insomma già già Madonna questa signora Ma dov'è lui? E' lì, l'ho visto, l'ho visto quello che è camminato Lo passi Quello è passi Si è la camera No, devo le fare lo tu Devo le fare... Questa cosa c'è? C'è l'ho visto Allora, non c'è l'ho visto Questa nina Eh, che vuoi arrivare un tempo che è levato un po' lecce No, non fa il mio passato, non sono lasciato C'è l'ho visto O Paggave del giro Questa è la casiera Questa è la carinha Non ti accettere capizzi Non riprende tutto E' bello Bellissimo, le opulisse così Se legge bene E' un sciogliato Non è bello Poi io ti ricordi Cazzate Cosa vuoi vedere C'è un canale Perché non so regalare Grazie Le dag Grazie Il mondo CeŚi Il mondo R ranzano Il mondo Grazie. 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 Non si vede niente. Fai tu qualche impostazione. Che cacchio fai? Simone proprio si fa riconoscere. Simone! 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 Ecco. Bellissimo. Ma se io premo qua che succede? Mi si ferma, ma poi se ripremo ricomincia. No, metti stop. Eh, dovete mettere stop. No!